Voglio chiudere questo conto 112 dollari e 14 centesimi In piccoli tagli No, questo sarebbe il suo scoperto Che significa? Significa che ha toccato lo zero Questo è zero, lei è andato sotto zero Va bene Avete abbattuto il mio albero? Resta qui Io chiamo polizia Tutto a posto, sono Maggie, sarei la sua nuova vicina E allora? Beh, ci trasferiamo qui Lui è Oliver Conducici nella preghiera mattutina Io credo di essere ebreo Buono a sapersi Signore Prendimi, Dio, non infierire Non è che potrei usare il suo telefono? A casa mia? Posso badare al bambino dopo scuola? Posso farlo per 11 dollari l'ora? Dai! Una monetina, chiama la mamma E se non basta? D'accordo, prendi Se non bastano, chiama a suo carico E' simpatico? E' interessante In modo scorbutico Guardate, c'è Oliver Ti devi difendere o ti mettono sotto? Parito! Sono piccolo se non l'hai notato Lo era anche Hitler Che orribile paragone Come vi siete conosciuti, tu e Vincent? Lavoro per quell'uomo E anche ballerina Lei chi è? Una signora della notte Sai che cosa vuol dire? Che lavora di notte? Billy Che razza di uomo Porta un ragazzino in un bar E all'ippodromo Uno che beve Scommette i suoi cavalli C'è qualcosa di cui dovremmo Essere messi al corrente? Ben, non so se avete tanto tempo Tantissimo Ti mostro una cosa Se la fai bene Gli rompi il naso Gli rompo il naso? Calmati, tanto non la farei bene A lui gente non piace A gente non piace lui Solo a te Perché piace a te? Un santo è l'essere umano Che onoriamo per i sacrifici che fa Per il suo impegno nel rendere il mondo Un posto migliore Come mai dosa il tuo terriccio? Gli sto mostrando come funziona il mondo Lavori, sei pagato, bevi Stai bevendo alcol? Francamente non ricordo